Attenzione, treno in arrivo al binario 5 allontanarsi dalla linea gianta. Attenzione, treno in arrivo al binario 5 allontanarsi dalla linea gianta. 6 allontanarsi dalla linea gianta del bilbo pulSt�וז, treno in arrivo al binario 5 allontanarsi dalla linea gianta. Attenzione, treno in arrivo al binario 5 allو'rno. Attenzione, treno in arrivo al binario 15 allontanarsi dalla linea gianta. Grazie a tutti.